Senti, fin qui abbiamo evitato di dirci certe cose, perché adesso me le vuoi tirare fuori? Avanti, dimmelo tu cosa possa fare, io lo faccio, te lo prometto. Farò tutto quello che dici per filo e per segno. Non lo so. Se tu le capisci, ma io non lo so. Io volevo... Farmi felice, me l'hai già detto, ma per continuare devo essere felice anch'io. No, per favore, non ricominciamo. Hai qualcuno che ti aspetta? No. No, ti ho detto cento volte di no. D'altra parte, non mi pare il caso di continuare. Oppure, se vuoi, posso continuare. C'è tutto quello che abbiamo detto stanotte. Posso telefonarti fra qualche giorno? No. No. Sì. No, no, no. No, no, no.